Sono le 17:05 e la cerimonia ufficiale sta per iniziare. Gli ultimi momenti della fase preliminare, si attende ancora il prefetto della provincia e Sua Eccellenza Alberto Sabatino. La banda dà alcuni momenti di simpatia al pubblico presente alla cerimonia. Arriveranno fra poco anche il comandante della stazione dei Carabinieri di Bovalino, il maresciallo Pellegrino, con un gruppo di subalterni. Arriverà, ecco, è quasi la macchina si è fermata proprio in questo momento, arriverà anche, come dicevamo, Sua Eccellenza il prefetto. La cerimonia sta proprio per avere inizio.
Da Piazza Stazione, lungo il corso Umberto I, la via Fratelli Bandiera, per giungere infine alla via Spagnolo Moriciano, sede del commissariato. Un corteo interminabile, con in testa i cavalieri, la banda della pubblica sicurezza e poi il sindaco della città, Tommaso Mittiga, le autorità e la popolazione, tutti in festa. Parisi, col quale stamattina ci siamo intrattenuti al telefono. Occasione odierna, inaugurazione commissariato pubblica sicurezza a Bovalino, mi est gradito farle giungere il mio fervido cordiale saluto che prego la estendere cittadinanza con auspicio di sempre migliori condizioni di convivenza civile. Antonio della Repubblica, gentili ospiti, concittadini. Capita molto spesso nella esperienza di un sindaco, di un amministratore in genere, pur nel travaglio della delicata vicenda politica, di vivere giornate o anche semplici momenti di intensa, avvertita emozione legata all'importanza o al significato degli avvenimenti di cui ci si trova ad essere protagonisti. La giornata odierna troverà certamente posto nel libro della storia della nostra cittadina e della nostra vita, e il suo ricordo ci accompagnerà per il resto dei nostri giorni. La cerimonia di oggi, con la quale inauguriamo l'inizio della vita del commissariato di pubblica sicurezza in Bovalino, allocato provvisoriamente in questi locali, è dunque un avvenimento atteso ed importante. È un avvenimento atteso perché da tempo la cittadinanza, la civica amministrazione, i comuni limitrofi ne reclamavano la realizzazione. La richiesta formulata nasceva dalla consapevolezza che il nostro disagio, derivante dalla constatazione amara e degradante di quanto fiorente fosse nella nostra area l'industria del sequestro di persona e la delinquenza malavitosa, poteva essere superato o almeno attenuato partendo da una presenza visibile
da un intervento ordinario ed organizzato delle forze e delle strutture che nel nostro Paese sono poste a presidio dell'ordine pubblico e della sicurezza democratica. Noi siamo particolarmente grati, l'amministrazione e la cittadinanza tutta sono grate a Sua Eccellenza Dottor Alberto Sabatino, prefetto della nostra provincia, grazie al cui interessamento personale si deve la istituzione del nostro commissariato, pietra miliare nella storia civile e sociale della nostra cittadina. Va riconosciuta inoltre l'apprezzabile opera svolta dal commendatore Cota, questore di Reggio Calabria, neoprefetto. Ci rendiamo oggi conto che cominciano ad avere finalmente un risvolto pratico tante segrete ed interminabili lotte ed operatività che vanno conducendo la nostra cittadina verso un nuovo e migliore assetto civile, sociale, economico e culturale, con il nostro lavoro, con il solidale ed impegnato concorso dei cittadini, con l'aiuto indispensabile dello Stato. È appena il caso di ricordare come negli ultimi anni una tenace e costante azione di premura e di sostegno abbiano assicurato in ogni sede al signor Ministro degli Interni, al Capo della Polizia di Stato, che ringrazio entrambi per i telegrammi augurali a nome personale e della cittadinanza, ed a Sua Eccellenza il Prefetto, perché, riconosciuta, motivata e fondata la nostra proposta, si potesse passare poi dalla fase della programmazione a quella della realizzazione. E se alla fine il successo è arrivato e questo presidio di rispetto della legge nasce a Bovalino, sappiamo di doverlo alla grande sensibilità ed all'efficacia dell'azione combinata del Capo della Polizia di Stato e del Dottor Saladino, prefetto di Reggio Calabria, a quali rivolgiamo ancora una volta, a nome dell'amministrazione comunale e della cittadinanza, un grato sentimento di ringraziamento per la determinazione e l'urgenza con le quali hanno voluto corrispondere ad un'esigenza largamente avvertita dalla popolazione. Bovalino, la sua cittadinanza, gli amministratori e le popolazioni dei comuni interessati avranno certo modo di dimostrare il loro gradimento e la loro accoglienza ad una presenza che si qualifica come intervento dello Stato sul territorio per garantire i diritti fondamentali dei cittadini sanciti dalla Costituzione repubblicana ed il libero svolgersi della vita civile e produttiva delle nostre comunità. Devo anche doverosamente ricordare il richiesto ed avvenuto potenziamento delle caserme dei Carabinieri per poter affermare che il programma di potenziamento delle strutture poste a tutela dell'ordine pubblico è definito e quasi completato. Possiamo e dobbiamo allora imprimerla bene nella nostra memoria questa giornata se, avvertendone l'importanza nella vita della comunità, vogliamo anche noi tutti, amministratori e cittadini, partecipare ad un processo di rigenerazione e sviluppo della nostra vita civile. Penso che debba essere proprio così. Dobbiamo prendere coscienza che dal concerto istituzionale, dal fecondo rapporto tra Stato e comunità locali, possono nascere risposte concrete alle domande dei cittadini. La lezione che emerge dall'istituzione del commissariato, affidato alla responsabilità di un funzionario che si è già dimostrato capace, efficiente ed intelligente, il dottor Andrea Spinello, è di questa natura e dovrà manifestarsi. Si manifesterà per quanto ci riguarda, oltre che sul terreno dell'ordine pubblico, come intervento preventivo e repressivo, anche su quello dello sviluppo delle attività produttive, dei rapporti sociali, della cultura, dello sport, dell'industria turistica e più in generale dell'accoglienza. Sappiamo quanto sia forte l'aspirazione della nostra gente a vivere in una comunità serena ed operosa, quanto sia avvertito il bisogno di esplicare attività lavorative produttive non sottoposte a vincoli e difficoltà che non siano quelle connaturate ad un'economia di mercato, quanto sia utile all'interno del comprensorio la organizzazione di una comunità civile moderna e evoluta, provvista di risorse economiche adeguate, tali da garantire lavoro ai tanti molti giovani che ritengono di avere il diritto di stabilirsi qui, evitando il ripetersi del biblico esodo che caratterizzò i decenni passati. Attorno a questo impegno, a questo cruccio, se volete, gira e si industria la preoccupazione degli amministratori che vivono una stagione difficile, chiamati come sono a far fronte a bisogni ed esigenze crescenti, in presenza di risorse limitate ed in fase di contenimento a causa della crisi economica che attraversa il Paese. Ma non siamo turbati dalle difficoltà che ci attendono. Il rapporto di questi anni con i vertici delle forze dell'ordine e con il massimo rappresentante del governo centrale e le realizzazioni che ne sono derivate, se prese a modello, ci fanno ben sperare che anche in altri settori della vita civile e produttiva sarà possibile essere altrettanto concreti ed esaustivi.
Ecco perché vogliamo proprio godercela questa importante giornata, che non a caso si concluderà con l'esibizione del complesso bandistico della Polizia di Stato, una formazione artistica di grande prestigio e di elevata professionalità. L'applauso che stasera gli tributeremo non sarà soltanto per l'eccellenza dell'esecuzione musicale, ma avrà il senso della nostra gratitudine per il compito istituzionale affidato alla Polizia di Stato, nel ricordo pieno di commozione di coloro che sono morti per servire il Paese ed hanno immolato le loro vite, come il nostro concittadino Giovanni Ceravolo, assassinato dal terrorista Tuti. Autorità, eccellenze, con questo animo e questi sentimenti vi porgiamo assieme ai nostri concittadini un caloroso ringraziamento ed un cordiale saluto, con l'augurio delle migliori soddisfazioni e successo del lavoro affidatevi che noi seguiremo con ogni collaborazione e grande simpatia. Grazie.